3, 2, 1, vai, sinistra 6, chiude 4, per tornante destro leva, per sinistra 1, apre 3, subito tornante sinistro leva, 20, tornante destro, tornante destro, sinistra 3, 20, destra 2, lunga, chiude 1, chiude 1, subito tornante sinistro, subito tornante sinistro leva, 10, destra 3, ritarda, e Shikan, subito tornantino sinistro leva, subito destra 2, 10, destra 3, in sinistra 3, subito tornante destro, sinistra 6, chiude 4, per tornante destro leva, calmo Diego, tornante destro leva, subito sinistra 1, apre 3, e tornante sinistro leva, 20, tornante destro, per sinistra 3, meno, 20, destra 2, lunga, chiude 1, subito tornante sinistro leva, tornante sinistro leva, 10, destra 3, ritarda, e Shikan, subito tornantino sinistro leva, e destra 2, 10, destra 3, in sinistra 3, per tornante destro, questo è l'ultimo giro, e sinistra 6, chiude 4, per tornante destro leva, tornante destro leva, subito sinistra 1, apre 3, per tornante sinistro leva, leva, 20, tornante destro, e sinistra 3, meno, 20, destra 2, lunga, chiude 1, chiude 1, subito tornante sinistro leva, 10, destra 3, ritarda, tranquillo, e Shikan, subito tornantino sinistro leva, subito destra 2, e vai al fine prova, vai dritto, perfetta, fermo, no no no,